Il Bicere di Luigi Carcano Rico, vieni qui, dice il Carleux. C'è il Bicere, mette l'immesso sul tavolo. Ecco, l'ho messo. Guarda l'adesso. Come ti pare? Vuoi, trasparente. Oh, c'è l'è brutto. C'è il fiaschetto, quel delvin rosso. Mettone un po' dentro il Bicere. Ecco, l'ho messo. Guarda il Bicere. L'è più c'è bel? Niente parlare, l'è mai vuoi. Prova a sbogliare già per il gos. Orco, l'è buono. Guarda il Bicere, adesso che l'è vuoi. L'è più c'è bel? Cosa ti dite? Ti t'è semato? L'è mai pieno. C'è il Bicere, mette l'immesso sul tavolo. Poi col fiaschetto, quel colvin bianco, vede sincero, sveglia in dente giusto un Bicere. Guarda l'adesso. E mi piace no, l'è mai vuoi. Gende sveglia già per il gos. Sono del parere. Dammi il Bicere. Ecco, ecco. Forza e coraggio. Prova a sbagliare. Dio se ti piace. C'è l'è buono. Passa l'è ora. C'è il Bicere, dentro del Fiaschetto. Beve l'immesso sul tavolino, giusto per il gos, vede sincero. Carlo, ti piace? Ricolo è buono, l'è mai pieno. Sveglia quel pieno, dente in delveo, giusto per il bianco, gos e sincero. E mi piace no, l'è mai russo. Mi il bevi vec, con dente bianco, russo e sincero, senza bicere. Orcolo è buono.